Dopo Milano e Roma è la volta dell'Ario. Como si prepara a tornare l'Ario. Wood tremezzina blindata per i preparativi in vista delle riprese del film sulla dinastia Gucci con l'arrivo sul lago del cast hollywoodiano da Lady Gaga nei panni di Patrizia Reggiani e Adam Driver che interpreta Maurizio Gucci passando poi per Al Pacino, Aldo Gucci, zio di Maurizio, Jared Leto nel ruolo di Paolo Gucci. La regia è affidata a Ridley Scott che ha firmato capolavori del calibro di Blade Runner e Il Gladiatore. L'intero cast soggiornerà nel lussuoso hotel di Villa d'Este. Le riprese sul lago di Como si terranno il 17 e il 18 marzo. Il primo ciak riguarderà la storica dimora di Villa Balbiana al confine tra Ossuccio e Campo di Lenno. Le riprese inizieranno all'alba e andranno avanti per l'intera giornata. Secondo indiscrezioni, le scene riguarderanno una festa all'interno della villa dove sarà presente la famiglia Gucci al completo, quindi l'intero cast hollywoodiano. Il giorno successivo, il 7, si sposterà sulla statale Regina tra i territori di Argeni e Colonno. Il pomeriggio, infine, del 18 marzo, le scene riguarderanno la zona al lago di Mezzegra. Nei giorni scorsi sono state infatti rimosse le imbarcazioni dei residenti dalla riva di Azzano per lasciare campo libero alle riprese. Si è svolta questa mattina la riunione operativa per fare il punto sulla situazione, ha spiegato Massimo Castelli, Mezzegra, comandante della polizia locale tremezzina. Restano confermati due giorni di riprese, rispettivamente il 17 e il 18 marzo, così come dispositivi messi in campo sul fronte viabilistico. I primi provvedimenti infatti sono scattati già dalla scorsa settimana con divieti e strade chiuse alle Ossuccio e Mezzegra. Circolazione sospesa il 17 mattina davanti a Villa Balbiano e il 18 ancora mattina sulla statale Regina tra Argeni e Colonno. Si tratta di interruzioni momentanee, ha sottolineato infine il comandante Castelli. La strada resterà off limits ai veicoli il tempo strettamente necessario per girare la scena, poi verrà riaperta al transito.